paio di mesi fa la provincia di Udine ci ha contattato con l'idea di organizzare un workshop che fosse rivolto ai ragazzi, ad adolescenti e operatori, sull'idea di lavorare sui temi della partecipazione giovanile, sull'impegno dei giovani all'interno dei progetti che ci sono. La nostra proposta è stata quella di strutturare due momenti: da una parte un momento di respiro generale delle politiche che ci sono a livello di territorio locale, ma anche con un confronto a livello nazionale delle politiche ministeriali che vengono fatte appunto dal Ministero, e un momento più specifico rivolto per quanto riguarda la realtà locale a uno scambio di esperienze, un confronto tra realtà che lavorano a livello di spazi ma anche a livello di partecipazione e di nuove opportunità per i ragazzi e per i giovani. L'idea quindi di creare un momento di formazione che è stato l'elemento che ha attraversato questi due appuntamenti, una formazione che fosse aperta agli operatori, ma soprattutto aperta anche al confronto con i ragazzi, i veri protagonisti poi degli spazi. Una formazione quindi che non è chiusa in un'aula, ma una formazione che vuole essere il più possibile un superare i recinti di ogni organizzazione, di ogni spazio, per mettere in comune idee, pensieri, ma anche quelle che sono le criticità di uno spazio stesso, di un progetto, e insieme provare a superare quelle che sono le difficoltà di ciascuno per cercare di trovare dei progetti che abbiano veramente un senso, e per chi li organizza, quindi anche in termini di valorizzazione delle risorse che ci sono, e per i soggetti, le persone che poi possono usufruirne. L'idea quindi di trovare, come è uscito anche oggi, l'idea di progetti che siano generatori di esperienze reali, concrete per i ragazzi, da cui si possa partire per creare anche nuove opportunità di crescita, ma anche di sviluppo di lavoro e di nuova imprenditorialità. E rispetto alla scelta che la provincia di Udine ha fatto appunto per quanto riguarda la cooperativa Aracon, ha effettivamente una storia pregressa, nel senso che da sempre gli educatori ci hanno chiesto, soprattutto durante la settimana della solidarietà, che è una settimana promossa a novembre sempre dall'assessorato alle politiche sociali, in cui, diciamo così, una piccola giornata dedicata proprio ad educatori o comunque a studenti e a insegnanti, e abbiamo scoperto che degli educatori, soprattutto dell'ambito appunto di Udine, si erano messi insieme per proprio proporre un convegno o comunque un workshop di confronto tra appunto esperienze educative dei centri di aggregazione giovanile. Quindi noi abbiamo colto questo lavoro che era già stato fatto da questi operatori che ne sentivano l'esigenza, e la cooperativa Aracon era in questo contesto il soggetto a cui naturalmente, insomma, abbiamo ritenuto opportuno chiedere un aiuto, perché ovviamente chi più e chi meglio di chi lavora appunto direttamente con gli educatori e con il territorio poteva effettivamente aiutarci ad organizzare, insomma, questo workshop e il convegno che poi è stato fatto il 17 dicembre. Quindi è una questione di aver colto un'esigenza del territorio e di averla messa in pratica con il soggetto che ci sembrava più consono, insomma, a realizzare questa cosa.